Buonasera a tutti e benvenuti, buonasera, buon lunedì soprattutto per chi ci sta guardando in diretta e per chi ci sta guardando in replica, buona replica. Benvenuti, sono le 21.07, noi siamo pronti a dare il via al nostro appuntamento ormai fisso da tantissimi lunedì ad oggi. L'appuntamento che vede come protagonista, lui, Sevi Patanè, buonasera. Accendi lo smicrofonos, è la regia che è distratta. Buonasera, buonasera, ciao Meri, ciao Sonni, Francesco, ciao popolo di Bella. Come stai? Io molto bene, tu come stai? Io bene pure. Ti vedo abbronzato? Abbronzato, sono seccato il piccolo. Lui se ne va al mare, capito? C'è chi lavora, chi è, e lui invece se ne va al mare. Beato tu che l'hai fatto, ti sei preso un po' di tintarella, sei arrabbiato? Chi ti ha fatto arrabbiare? No, ma guarda. Ah, è nero, capito? Ho fatto la battuta. Ma è il mio microfono che oggi sta facendo un po' i capricci? Fatemi sapere perché eventualmente lo assestiamo. Va bene, allora, diciamo che dato il grande successo della scorsa settimana, oggi c'è tornato a troppo, perché di solito qui non ci sono ospiti. Di solito o hai degli ospiti con cui hai duettato, che stanno tutto il tempo con te, altrimenti le puntate le fai solo. Ma visto che comunque settimana scorsa c'è stato un grande successo con questo brano che abbiamo presentato, che insomma, credo che il video più a breve ci sarà, dopo ne parliamo con lui, è tornato a trovarci. No, il video lo possiamo dire, già venerdì, già facciamo le riprese. Poi dopo ne parliamo con lui, quando arriverà qua. Salutiamo Giovanni Platanino. Raccontiamo quello che succederà. E anche più carino, se tutto è visto carino, bene, bene. Dopo avremo anche Salvo Veneziano insieme a noi. Di solito non abbiamo mai nessuno, tranne quando viene Salvo Nicolosi, che si sta con te, insieme al maestro. Lo salutiamo, Angelo Mauro. Parlando proprio di Salvo Nicolosi, visto che è questo l'unico brano che a quanto mi ricordi dobbiamo presentare, perché fino ad ora l'abbiamo presentati tutti, o c'è qualche altra novità che non so? No, ancora. Quindi, visto che è l'unico brano che ancora non abbiamo sentito, quanto manca? A fare cosa? A fare una tarandella. No, ad ascoltarlo! Quale? Sempre quello con Salvo Nicolosi e Fabio Mangale. Stavo parlando! Di questo se ne occupa Fabio, scusa. No, va bene, sembri ancora sotto il sole che sta prendendo la tintarella. Allora, io già ho messo la mia voce, ho ascoltato pure i brani che è già finito, però se ne occupa Fabio. Fabio, lo salutiamo, va bene, insomma, avremo notizie sicuramente a breve. Io direi a questo punto di iniziare a cantare, poi dopo come sempre prenderemo le telefonatine, ma soprattutto oggi vogliamo cantare, vogliamo sentire tanta tanta musica, che direi ci sta, dato che arriva l'estate, finalmente questo weekend è stato un weekend di caldo, quindi abbiamo bisogno proprio di, giorno 21 finirà il coprifuoco, quindi adesso abbiamo bisogno di divertimento. Abbiamo bisogno di divertimento e di musica, quindi con quale brano iniziamo? Pazzo innamorata. Pazzo innamorata. Cambiamo la scaletta, la cambiamo, Paola. E ci sta ogni tanto. Pazzo innamorata. Pazzo innamorata. iscriviti al canale fu il giorno, non parlo grande male, per due altre, è male un po' dove non essendo ciò. Vino un'asso, l'opale, durante sono atti, mai non privi di, ma solo divisi. Di fai del male, in una storia dove batte su un cuore, di noi sa mare. Ma non va a morire, Se non ho fatto mai senti sicuro, se sembra un misericordio eterno, e dopo volo un sogno, ma dimmi come fai. Se non ho fatto mai, ma dimmi come fai. Ma direi che tu me le cio, le cio, le cio Calvaggio ma un chaval, sai ma Cosa c'è mandala, tu me perdona Con i maio urlola, le boucho E' un malo che arriva, e qui doa, doa E' un malo un mondo, non estieno io Si io non sono pa' bello, non sono te mangiù Ma sono divisi Ti fai del male in una storia dove batte solo un cuore Lui non sa amare Ma non voglio morire un sbaglio Si non trovate mai, senti figuro Se sembra un misterio, un eternario E dopo volo uscoglio pure Ma dimmi come è Ma dimmi come è Ed era pazza innamorata, pazza innamorata Salutiamo Giuseppe Sciuto su questo brano che l'ha sponsorizzato lui Sì, un salutone, non lo vedo da tantissimo tempo Un salutone a Giuseppe Sciuto Ah, e questo brano di solito non lo sentiamo mai Quindi è bello ogni tanto, è come se fosse un brano nuovo Parlando di brani nuovi, allora io sono confusa Allora, abbiamo fatto giorno 4 e è uscito ufficialmente il duetto finalmente Amore e malattie mix Esatto Adesso come si evolve la situazione? Ora c'è un altro brano che uscirà settimana prossima Ok, quale tra quelli che abbiamo ascoltato? Mi pare che si chiama Vedi, io lo metto in difficoltà Ma innamorata, comunque c'è uno C'è uno E qual è? Quelli che abbiamo ascoltato qua Noi ne abbiamo ascoltati due Quello senza video Quello senza video, anche l'altro è senza video No Sì? Sì? Sì, sono due che ne abbiamo ascoltato No, uno dei due Ok, comunque prossima settimana ne uscirà un altro Uno di quelli che abbiamo presentato E poi vabbè, man mano si vedrà Intanto da giorno 4 nel canale del nostro Sebi Potete trovare anche il remix di Amore Malato Amore Malato, sì Che appunto giorno 4 è venuto fuori È nato, è nato È nato Io direi Dopo di far vedere anche il canale di Sebi Così ricordiamo a tutti quanti di iscriversi Qualora ancora non l'hanno fatto Entrate su Youtube come sempre Sebi Patanè E là cliccate iscriviti E cliccate anche sul campanellino Allora, dalla regia Mi passate qualche telefonato? Cantiamo? Ditemi voi Se c'è qualcuno Cioè, lo so che c'è qualcuno Però altrimenti cantiamo Allora, io c'ho un altro brano Ho visto a proposito di brani nuovi Chiron è nuovissimo A qualche mese Ed è un duetto con una ragazza Ok Desi di Savo, l'artista E la salutiamo Ce l'hai i sogni? Quindi questo duetto che è nato da qualche mese Ancora è nuovo Non l'abbiamo mai sentito Diciamo qui su Bella Quindi stasera lo presentiamo Tra virgolette Commosi Femmina Questa volta sono preparato con il titolo Commosi Femmina Ok Questo quindi da qualche mese ancora C'è anche il video E lo presentiamo Possiamo dire adesso per noi Ma sicuramente Chi segue Sebi Patanè già lo conosce E chi invece ancora non l'ha sentito Comodi comodi Perché lo andiamo ad ascoltare È una novità Dai Partiamo Salutiamo anche Desi di Salvo Grazie Grazie Non l'abbiamo mai provato Grimmi solo te Non voglio dirmi Stasera spoglimi Perché vorrei sono troppo innamorata Dammi una storia L'amore vero Di me lo dà Non puoi solo Non puoi solo Non parmi male Sì, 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 sì. Sirena fredda, puri utso male E se un calgurdoio vede passana Come si fanno bene, te vanno già libera E sono vita mia carnala come te Si nada la goza, quando me maza Non lascia mai provare prima sta con te Voglio grirmi, stasera spogliami Perché vorrei essere troppo innamorata Dammi una storia, l'amore vero Dimmi una calma, poi solo un po' di me Non farmi male Come ti fermo, te voglio, te voglio grirmi Stasera spogliami Perché sono troppo, sono troppo innamorata Non lascia mai provare prima sta con te Non voglio grirmi, stasera spogliami Perché vorrei essere troppo innamorata Dammi una storia, l'amore vero Dimmi una calma, poi solo un po' di me Non farmi male Non farmi male Ed era, ed era, com'era, com'era, com'era Aiutami Si troppo femmina Come si femmina Ah, come si femmina Salutiamo te si salvo Un grande saluto Dai va Visto che sembra nuova la canzone Si sembra nuova, confermo Rispondi Pronto C'è il treno Au Au Si Pronto Ma il signore ha capito che è in diretta? Ha preso la linea, signore che sta parlando al telefono? Sì pronto Ciao, chi sei? Pronto Si, sempre pronto Pronto? Si, buonasera Sono Pippo Patanè Mi sa che è tuo papà Pippo Patanè Buonasera Signor Patanè ha un'ora che facciamo pronto E io dico Pronto, pronto Eccola, ce l'abbiamo fatta Ce l'abbiamo fatta Com'è, come stai? Eh bene, sono qua a Biancavillo papà Ecco Ci sta guardando signor Patanè? Sì, lo sto guardando Bene Allora Oggi l'ha sentita la canzone con Desi? L'aveva già sentita? Per me è stata una novità Lei già l'aveva sentita o meno? Sì, l'ho sentita Ecco, lui l'aveva sentita Va bene Vuole richiedere qualche brano di suo figlio? Sì Sì Sì, è una favola Sì, è una favola Sì, è una favola È sempre lei, lo cambia È sempre quella Va bene, signor Pippo Va bene, grazie Un buon bacio a tutti Un bacio, ciao, ciao Anche a lei Un bacione grande Arrivederci Ciao, ciao Arrivederci, signor Patanè Che carino Che carino che è il signor Patanè Lo salutiamo e gli dobbiamo dedicare Se è una favola Dopo Quando facciamo una favola Io la dedicamo Voglio vedere Voglio vedere proprio come gliela dedicamo Sempre 095 87 39 658 Grazie perché avevo l'effetto papa Facciamo altri due brani E poi dopo chiamiamo il primo ospite Oppure vuoi rispondere? Rispondiamo dopo Dai, facciamoci due brani Oggi gestisco io la puntata La gestisco io in questo modo Facciamolo cantare Non lo facciamo parlare oggi Solo cantare Eh? Applausi Sono giorni che vengo qui Sotto palazzo Dovevo guardare Dal primo giorno t'ho visto E non ti posso scordare E posto apertura E posto merdo la devo Tu sonno e il tuo moglie Sì troppo bella Tu si maravvi Quel viso perfetto Sorriso dal sballo Voglio nos lavoro Stai facendo un passi E posto merdo la devo E non tu una regola Quanto me piace Lasciò ma vai morì, è il corpo sensuale, voglio far l'amore, apri il suo cuore e fammo grazi Sei quella donna che tutte le notti sogniamo da tempo per me E non dobbiamo scurre come ero davanti So anciò ma non ti Ma cosa cerche non va Sono sincero, non poti giura I dirici mette soccan Nici una malu, pot parla Sono giorni che vengo qui, sottova, su Undo guarda Per te per mazzo di embo, non te lo faccio facciare E basta metter a casa, te sonnetto ma ognio Sei troppo bella così maldita Quel viso perfetto, un riso da spallo Tu giuro d'amo, stai facendo pazzi E basta metter a casa, e non tornarete Quanto mi piace, ma vai morì Sei quel corpo sensuale, voglio far l'amore Apri il suo cuore e fammo grazi Sei quella donna che tutte le notti sogniamo da tempo per me E non dobbiamo scurre come ero davanti So anciò ma non ti E basta metter a casa, e non tornarete Quanto mi piace, ma vai morì Nel corpo sensuale, voglio far l'amore Apri il suo cuore e fammo grazi Sei quella donna che tutte le notti sogniamo da tempo per me E non dobbiamo scurre come ero davanti So anciò ma non ti E non dobbiamo scurre come ero davanti Ed era me fatte perdere a capo Ora cosa abbiamo in scaletta? Ci penso il nostro Sonny? Sì? Decidi tu Sonny, mi figlio, va Sonny, tutto da brividi Solo un messaggio, scrivimi Vengo da testa, se ne ho fatto il colpo grosso Salgo sulle G, ah Vado forte, dici Un imperium, una storia sul tuo iPhone Spanduta contro il letto, gambe sulle spalle Nuda, sei perfetta, manco fossi arte Un amore malato tra noi Basta uno sguardo per dirti quello che vuoi E sul tuo bus, non mi tengo Un messaggio, aspetto un'altra notte Sono sveglio Es un amore malato Fa un gioco donnava Sembra mi sbagliata e senta a manzà Esco mano mi scopi se esparta a mi dà È un amore malato Tutto cosa mannade Fa un domino escozero, non mi atà Un'altra notte sembra non può dimostà Sembra mi sbagliata e senta a manzà Sembra mi sbagliata e senta a manzà Un amore malato Un amore malato Vado mi sbagliata e senta a manzà Un amore malato Sembra mi sbagliata e senta a manzà Un amore malato Sembra mi sbagliata e senta a manzà Fa un domino escozero, non mi sbagliata e senta a manzà Sembra mi sbagliata e senta a manzà E' un amore malato Ecco, quindi è arrivato e finalmente ragazzi online la potete trovare dovunque Ovunque, scrivete Sonny se vi potete ne, se vi potete ne sonny e vi esce remix di amore malato Allora Ho sentito una porta aprire Abbiamo sentito una porta aprire, sì perché io ho detto dai adesso preparati perché adesso finalmente facciamo ritornare Quindi mettiamoci all'impiedi Mettiamoci all'impiedi Mettiamoci all'impiedi perché scorsa settimana, se ti ricordi, hanno chiamato anche da fuori Da Verona se non sbaglio, da Verona, non vorrei dire, Vicenza, Verona Comunque, hanno chiamato anche da fuori perché hanno sentito il duetto piaciuto, già al primo ascolto E questa sera non poteva non essere con noi Quindi lo facciamo ritornare Signore e signori, Salvo Veneziano Buonasera, come stai? Ciao, sei Informissima Ciao Salvo Benvenuto, benvenuto, benvenuto Allora, scorsa settimana siamo stati insieme, abbiamo presentato il duetto E adesso finalmente abbiamo la data della realizzazione del video Venerdì Venerdì ci saranno le riprese E poi il tempo del montaggio E poi lo portiamo qua su Bella Esatto, e finalmente lo presenteremo Anche perché adesso questo brano da quanto tempo è pronto, diciamo? Eh già, abbiamo fatto la torta perché è passato un anno Ha fatto il compleanno No, tre mesi però Dici? Ah Vabbè, è sempre lui Tre mesi Sempre lui Tre mesi Ancora tre mesi Che vuoi che sia? Allora, mi sembrava Quindi tre mesi che è pronto Vabbè, non è mai troppo tardi Adesso con questa scusa che siamo in estate Che finalmente c'è il tempo abbastanza caldo Potete fare sicuramente cose più particolari Rispetto al periodo freddo Va bene Salvo, prima di cantare Vuoi fare qualche salutino? Eh, saluto mio figlio Un bacio Ecco, ci aggreghiamo Ciao Cristian E la canzone gliela dedichiamo anche a lui Dai, dai, dai Ricordiamo il titolo? Canzio e Manà Ecco Ecco Se vi fate un'è Salvo Veneziano E la canzone gliela dedichiamo anche a lui Ecco, andiamo a tutti Ci possiamo Io voglio bene, io mi sono innamorato e dice posso Lei mi dà tutto, perché quando parlerai c'ha verità Ci devo avere Stanzi emanati, non è l'assati Che la femmina tu sai non fa più temere Tu romari tu, le iartirà di tu Non gli agrere razzirisca, cadma bene Am raijitino, è ma partenino E la moza scurda, va costa buona Sono innamorato, le m'agagnato Che darì tu viste sò, sono pujì Io voglio bene, non voglio che soffri Perché l'anno Ringrazio ma allora decidi Non scrivo male Io spero che trafina E la moza scurda, non voglio bene, non voglio che soffri E la moza scurda, non voglio bene, non voglio che soffri E la moza scurda, non voglio che soffri E la moza scurda, va costa buona E la moza scurda, non voglio che soffri E la moza scurda, va costa buona E la moza scurda, va costa buona E la moza scurda, va costa buona Gute E la moza scurda, va costa bell E la moza scurda, va costa buona Io spero che capirò Grazie Aggiungetelo su Instagram Salvo Veneziano Io l'ho taggato Io l'ho taggato Settimana scorsa ho fatto un aggaff L'ho taggato un altro Salvo Veneziano Però questa settimana Mano con lui Ho fatto pure questa cosa E che ero convinta ragazzi E che ero convinta Poi a un certo punto mi sono accorta dell'aggaff Ho rimediato però Sono stata brava Ho rimediato subito Va bene allora Salutiamo a Tony D'Antoni Volevo fare la stessa cosa Un saluto grandissimo a Tony D'Antoni Cominato San Nicola come sempre un bacio Tony che non ti vogliamo bene Vabbè che lo diciamo a fare Tony è una persona straordinaria Insomma Tony e Tony punto Non si può dire niente Salutiamo pure piccolo Emanuele Santonocito E tutta la famiglia Santonocito Certo Abbiamo qualche altro salutino da fare? Luca Luca della macelleria L'Iciardello L'Iciardello Gli mandiamo un salutone A tutta la macelleria L'Iciardello Che come sempre sono straordinari Orazio Santonocito Sì E che dire? Ok al momento ci fermiamo qua E che abbiamo? Telefonate? Chi c'è? Io non capisco I cenni Dall'arginia Poi pronto Seppi? Pronto Indovina in Dio Ineldo Dimmi chi sono Fessi? No Io l'ho riconosciuto Io non l'ho capito Lui chiama da Palermo Eh no Perchè l'hai detto Mary Ah scusa aspetta Ancora non l'ho detto Rosario Ce l'ha zzeccata L'ha detto Rosario L'ha zzeccata? L'ha detto lui Rosario Buonasera a tutti e due Buonasera Rosario Beh finalmente Che A posto tutte e due? Sì sì Tu come va? A posto a posto Freddi Tranquillo Sempre Freddi Se magari lunedì prossimo Mi chiameresti Seppi Mi fai un favore E Seppi Rosario E Seppi Freddi Ce l'hai il tempo Freddi guarda Guarda senti Freddi Guarda Quali siete stasera Che ci state guardando? C'è la sorella di mia moglie E me li porto la figlia Li salutiamo Come si chiamano? Rosario Mia moglie Poi? Eh Enzuccia Mia Mia cognata E poi? Vanessa E poi? Melissa Melissa E ancora Con quante femmini sei? Lo sa E Filippo Sono i bambini questi Adesso tutti loro Dedichiamo il prossimo brano Va bene Mi piace Rosario Una canzone a te ci detto Che ci sta a loro Va bene Va bene Salutiamo anche il tuo figlio Con un bacione Sì Un grandissimo bacione A mio figlio Giovanni Colombo I suoi compagni Un bacione Della mamma Suo sorello Suo satevi Tutta la famiglia Tutta la famiglia Un bacione a tutte e due anche Grazie Rosario Va bene Sì Un bacione veramente Con il cuore Medi e Freddi Grazie Rosario Ma non è che non posso mancare Eh ma no che non può mancare Se manchi tu Non si può Non possiamo Tutti la puntata È un grandissimo Sedata Alla signora Lia E alla signora Antanetta Per l'amica Va bene Grazie Rosario Ti vogliamo Un bacione a tutti e due Ciao Rosario Ciao Ciao Medi Ciao Freddi A te ha chiamato Sebbi Grazie Per Rosario è Freddi È Freddi Punto Non cambia Vabbè però insomma Lui sa che sei tu E basta Comunque alle ragazze Anche adesso Gli dobbiamo andare a dedicare Un bellissimo brano Io direi di fare Due canzoni Come sempre Così non ci fermiamo Perché più cantiamo E più ci piace La puntata Cosa facciamo? Io volevo fare Se è una favola La dedichiamo a mio papà E mi ha fatto innamorare Benissimo E allora io direi Di andarle a proporre Ancora una volta Questi brani meravigliosi Preparati perché Come sempre si balla Alzati da quello sedios Che schienzo sei? Che schienzo sei? Che schienzo sei? Che schienzo sei? Ma che donna mi fai impazzire Ma come fai? Come fai? Ad ogni bacio mi fai morire Ormai sei mia Sei quella che non è vero Perché mi fai impazzire E' bravola, sociolose di disolani Sensuale, ne modificare, sei particolare C'è femmine di me Ma cosa sei, una barriera Tutte le notti me viaggio assai Dispogni solo a luci, mi spente Fammi morire mentre sono sotto e scuverte Sta gelo di macchina, me vado a combattere Sei una favola, hai rubato il mio cuore, anche l'anima Ma il tuo sesso non ti stanchi mai Quando riuscii davanti Sei perfetta, sei una favola I tuoi baci sanno di fragola Faccelo se esistono a me Sensuale, ne modificare, sei particolare Sei una favola, hai rubato il mio cuore, anche l'anima Quanto sei solo, ti stanchi mai Quanto sei solo, ti stanchi mai Quando riuscii davanti Sei perfetta, sei una favola I tuoi baci sanno di fragola Sei gelosa, ti stanchi mai Sensuale, ne modificare, sei particolare Ed era sei una favola Una favola dedicata al mio papà e a mia mamma Un saluto va a Raffaele Gottardi Raffaele, biscottino, un bacione Mi hai fatto innamorare AXIMO SIAMO STASIERE SI VENGHI PER PORPORTARTI A BALLARE Tu sei davvero tremenda SI NOVEMME UN CARNAL IMPORTANT SOTA LUNO DE VOGLIA BASAR MENTRU MARA S'ABRACIA GITSA Tu di me sei quell'altra metà Mi sorride e mi vai innamorare AXIMO SIAMO STASIERE Tu di me sei quell'altra metà Mi sei cheau in tengo qui Grazie a tutti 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 Ti richiedevo quel brano, il famoso brano E' famoso quell'ora Massaggio d'amore Lei era sempre messaggio Vabbè ma dopo te ne dedichiamo una Noi comunque a te e a tuo marito ugualmente Va bene? Va bene tesoro, grazie Una buona serata e saluta e saluta e saluto anche la mia Jessica Ci aggregiamo, va bene? Ne facciamo ne facciamo, ne facciamo altri due, ne facciamo altri due, ne facciamo altri due almeno, perché oggi dobbiamo, ho proprio voglia di sentirvi e poi dopo sicuramente arriviamo in chiusura Allora, quale brano andremo? Lo scegli tu o lo facciamo scegliere la regia? Ok, sono il Donatori è tutto per i mie trochę c'è la oxygen la regia e più, sono gli amici che coinvolgono accanto e quindi è il loro dem Crimson c'è la tradizionistica? Sì, sono, sono dicendo che non pizza da nientro unfortunately. L'ambiguo. Oggi si chiama così. Vabbè, ora ascoltandolo viene, viene. Sto insieme a me. Perché non sono innamorato, ma come hai combinato? La notte sto sciatato, penso su a te. Non sei un managgio sfruttato, e poco si è arrivato. Tu mi hai bagnato la vita, mi hai bagnato la vita. Sono innamorato di te. Sono tu come hai bagnato la vita, sono tu come oggi sei riuscito. Tu scegliessi l'amore ogni modo, per scegliessi solo a te. E vabbè, vabbè, se non ti gozo, se non ispiri linda che si vaza. E se voi esatto così geloso, vabbè che non zungo va accetere. Creera-me, tu mi metti i brividi. Mi dobbiamo ci perdere, voglio salutare. Tu guarda-me, il naso ti guarda-me. La notte sto sciatato, penso su a te. Non sei un managgio sfruttato, e poco si è arrivato. Tu mi hai bagnato la vita, mi hai bagnato la vita. Sono innamorato di te. Sono tu come hai bagnato la vita, sono tu come oggi sei riuscito. Tu scegliessi l'amore ogni modo, per scegliessi solo a te. E vabbè, vabbè, se non ti gozo, se non ispiri linda che si vaza. E se voi esatto così geloso, vabbè che non zungo va accetere. E se voi esatto così geloso, vabbè che si è riuscito, vabbè che si è riuscito, vabbè che si è riuscito. E se voi esatto così geloso, vabbè che si è riuscito. E il buono si è arrivato, tu mi hai bagnato la vita, mi hai bagnato la vita, sono un amore ogni modo. Tu mi hai bagnato la vita, solo tu la voce sei riuscito. Scegliessi il nome ogni modo, per scegliessi solo a te. Grazie. Ti piace? Che c'è? Non lo so. Regia, sogno, frango, che succede? Fatti, fatti, bionda, fatti bionda, dai. Patanè Prince Simo solo io amo Ciao Dimmi chi sei Chi sei? Se è uno spettacolo, beviamo qualcosa Solo io e te Dai Non dir di no Non dir di no Vieni con me, ti porto su inferno te Inferno te Mo' fa' un bacino, giuro Bionda Tu ti do i rigonna Tu non sei troppo donna Tu guardo scombazze, il mio odore fa tutto Bionda Se il vetto lo strofonda Con i tuoi movimenti Se è troppo sexy, baciami sempre di più Dai Rimani, dai Rimani, dai Sarà una notte che non scorderai mai Mai più Fai Fai Un selfie E poi Su Instagram Mambo Puoi caricarla adesso tu dove vuoi Ma non andare via Bionda Bionda Giordina Mi rigonna Tu non sei troppo donna Tu guardo scombazze, il mio odore fa tutto Bionda Se il letto lo strofonda Con i tuoi movimenti Sei troppo sexy, baciami sempre di più Dai Sali su di me mi sento re Sento già la tua fragranza di Chanel Podangassa sai Siderica casi bella Sono gelosa e te Quando brilla che una stella Non facessi pure accire tuo sai Stile edizione limitata Che non trovo mai Moga stongo fuori Corre mio Tu che fai Scappammo un boppa luna Poi non muore mai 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 Non andare via Bionda Giordina Mi rigonna Tu non sei troppo donna Tu guardo scombazze, il mio odore fa tutto Bionda Se il letto lo strofonda Con i tuoi movimenti Sei troppo sexy, baciami sempre di più Che ci sta ascoltando a Prince Che ci sta ascoltando a Prince Saludiamo Marcolino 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 Anche lui Dobbiamo fare un altro saluto Dobbiamo salutare Che mi ha dato un messaggino Erika Irlandesi Che ci sta guardando Erika Gli mandiamo un bacio E mi ha detto Che ci siamo dimenticati Ricordare che c'è anche il vostro duetto In preparazione E già mi ha mandato pure il brano Il provino Devo dire che è veramente bello Ciao Erika Ciao Francesco E tutta la famiglia Irlandesi Mi associo ai tuoi saluti Un bacione a tutta la famiglia Irlandesi Mi aveva scritto anche il titolo della canzone Però io ho tempo due secondi Sono smemorina E l'ho dimenticato L'ho dimenticato Comunque ragazzi A breve ci sarà anche il duetto Tra Sebi Patanè ed Erika Irlandesi Erika domani sarà con noi Gli mandiamo un bacio Un salutone grandissimo Anche a lei Questo è un altro di quelle cose Che appunto Stanno succedendo nel campo della musica Per quanto riguarda Sebi Patanè Quindi in attesa del trio Insieme a Salvo Nicolosi E a Fabio Mangani Abbiamo il duetto con Erika Irlandesi Hai intenzione di fare venire fuori Altri singoli Oppure no Al momento ci fermiamo Abbiamo Bella da fare Ma Bella ce la tiriamo praticamente Dai tempi sta canzone È rimasta lì È rimasta per un motivo Però la farò Ok la farà Quindi ci sarà anche Bella E aspettiamo Ok allora facciamo un brano Adesso poi ritorno E facciamo i saluti insieme Va benissimo sì Quale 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 dedicazione Io ogni volta mi confondo Perché sono tutte richieste Fuori di testa l'abbiamo fatta? Fuori di testa io volevo chiudere Ok Quindi questa la metteremo dopo In chiusura Prima di fuori di testa Facciamo sintonizzati Ce l'ha i sonni sintonizzati? Certo che ce l'ha L'abbiamo fatta Sintonizzati dai Questo è uno di quei brani di Sebi Che lui ha fatto Molto carino Però la tieni sempre accantonata Invece no Dai riproponiamola Che ci sta Sintonizzati Grazie a tutti Sintonizzati Sintonizzati Innamorati Anche di notte Anche di notte Nei messaggi di Whatsapp Mandi una foto Io ti rispondo Con tanti baci Puori fatti dai miei snal Niente ormai ci potrà dividere Questo amore incancellabile C'è un futuro che ci aspetta Fatto di noi due Sintonizzati Innamorati Sulla frequenza che ci porta A dove siamo noi Che batti il cuore Viva l'amore Ci sei Non chiederò di più Tu mi vuoi bene Perciò fa uguale Giorno per giorno Un po' di più Il nostro amore Supera gli ostacoli Non c'è paura Siamo inseparabili Sintonizzati Innamorati Anche di notte Nei messaggi di Whatsapp Mandi una foto Io ti rispondo Con tanti baci Puori fatti dai miei snal Niente ormai ci potrà dividere Questo amore incancellabile C'è un futuro che ci aspetta Fatto di noi due Sintonizzati Innamorati Sulla frequenza che ci porta A dove siamo noi Sintonizzati Sintonizzati Innamorati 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 Sulla frequenza che ci porta A dove siamo noi Ed era Sintonizzati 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 Questa canzone Sì Di sintonizzati Sì ci sta il video Lo so perché l'abbiamo passata anche tantissime volte qui in radio Quindi sì Sintonizzati Ce l'ha È sicuro Questa è quando è uscita tre anni fa se non sbaglio Tre o quattro Forse nel Duemila e sedici Quindi quattro Cinque Cinque Sei sicuro Sicurissimo Comunque sì è vero Perché io questa canzone me la ricordo E da un bel po' di tempo che è venuta fuori Ed è un peccato che la teniamo sempre messa da parte Perché è carina È fresca È estiva Abbiamo proprio bisogno di queste cose Proprio per distrarci Ecco Sonia ha trovato il video Quindi su YouTube se la cercate Se vi potete Sintonizzati Senti prima di fare i saluti finali La facciamo rivedere la pagina YouTube di Sebi Per favore Così facciamo Involiamo nuovamente a tutti Di andarlo a cercare E soprattutto cliccare il segui Perché è importante Perché da Da due mesi Quanto è? Due mesetti Da due mesetti a questa parte Tutti i brani di Sebi Patanè Vengono inseriti Inseriti Proprio all'interno della sua pagina YouTube Quindi entrate su YouTube Scrivete Sebi Patanè Adesso vi faremo vedere Eccolo qua Sonia adesso lo fa vedere Eccolo qui Sebi Patanè Lui con la magliettina gialla State vedendo anche in TV Lì Rimetti lì Che io vi faccio vedere Lì Cliccate su Iscrivi Aspettate che adesso Sonia sta sessando due cose Così ve lo facciamo vedere con attenzione Quindi dicevo Entrate su YouTube Scrivete Sebi Patanè Quello con la magliettina gialla E comunque Sebi lo vedete Lo riconoscete Perché è lui Ok ce l'abbiamo fatta Vedi lì ci sono canali Video Playlist Insomma di tutto e di più Ci sono i tre brani L'ultimo che appunto è quello Insieme a Sonni Poi c'è il brano Insieme a Salvo Nicolosi Doppio tradimento Salutiamo ancora una volta Sebi Salvo E vedi lì Dove c'è scritto Iscritto In questo caso Perché noi già siamo iscritti Come Bella Radio Nel canale di Sebi Cliccate E poi cliccate accanto Nel campanellino In modo che così Verrete aggiornati Su tutte le varie Modifiche Che vengono fatte Quando viene inserito qualcosa In questo modo Proprio è il campanellino Che vi dà la notifica E poi quando arriva Un messaggino Whatsapp Una cosa che ti dà la notifica Stessa identica funzione Ok Quindi andatevi a iscritti Todos Tutti quanti Mi raccomando Allora Ricordiamo Tutto ciò che c'è da ricordare Pensaci tu Mercoledì ora 20 La replica E poi lunedì prossimo Giusto? Siamo in diretta Siamo in diretta E poi come sempre Vi ricordo Che da domani Abbiamo la puntata Già nel nostro canale YouTube Di Bella E lì troverete Tutte e tutte Tutte le puntate di Sebby Quelle che abbiamo fatto Fino ad oggi Ci salutiamo? Salutiamo con Fuori di testa E auguriamo a tutti Un buon proseguimento di serata Su Bella La programmazione continua Ma facciamo un applauso Per Sebby Patanè Fuori di testa Fuori di testa Una vita sognando E' st'amore impossibile, è mogato stai capo me, tu giurirai ancora Come ho fatto io non lo so, puoi da fare innamorato, mi fai respirare Il profumo dell'anima, la tua pelle è sedata, tu giuro mi manda Fuori di testa, tu per me sei la donna perfetta, questa vita mi ha aggiornato E' sto sonno che vuoi realizzare, sei tu la mia promessa, ti amerò io sarò la tua forza Vida ieri vado un bacio verso, però tu finalmente stai capo Allora mio carnale, ti porterò una stella, sei tu quella più bella Rimano ancora con me, scendendo con te E tu pensi sempre quando non ce stai, sai che ti amerò, so che mi amerai Con tutta vita, ormai è deciso, sei sulla mia Tu mi manchi fuori di testa, tu per me sei la donna perfetta E' sto sonno che vuoi realizzare, sei tu la mia promessa, ti amerò io sarò la tua forza Vida ieri vado un bacio verso, però tu finalmente stai capo Ancora mio carnale, ti porterò una stella, sei tu quella più bella Rimano ancora con me, scendendo con te Tu mi manchi fuori di testa, tu per me sei la donna perfetta Questa vita mi manchi fuori di testa, sei tu la mia promessa, ti amerò io sarò la tua forza Vida ieri vado un bacio verso, però tu finalmente stai capo Allora mio carnale, ti porterò una stella, sei tu quella più bella Rimano ancora con me, scendendo con te Amore mie carnale, ti porterò una stella, sei tu quella più bella Non, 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 non